Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la dirita via era smarrita, hai quanto a dir qual era e cosa dura è sta selva selvaggia e aspra e forte, che nel pensiero innova la paura tanta è più amara che poca è più morte, ma per trattare neanche i vi trovai dirò delle altre cose che vi ho scorte, ali, gherap, ali, gherap, ali, gherap per me si va nella perduta gente, per me si va nella città dolente per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente dinanzi a me non fur cose create, se non eterno e io eterno duro lasciate ogni speranza voi che entrate, papè satan, papè satan aleppe papè satan, papè satan aleppe, cominciò Pluto con la voce chioccia e questa dio gentil che tutto seppe disse, taci maledetto lupo papè satan, papè satan aleppe